in grado di ravvivare il tessuto socioculturale della nostra città. E è particolare perché è una manifestazione di rievocazione storica che non è così diffusa, insomma, perlomeno nel nostro territorio, e quindi merita di essere assolutamente valorizzata non solo dalla Regione Veneto, che ringraziamo tantissimo, ma anche dallo stesso comune appunto di Este. È nata con questa edizione della Donna con il Cappello una bellissima sinergia con il nostro comitato Gemellaggi e con l'assessorato ai gemellaggi. Infatti in questo weekend, a partire da questa sera e fino a domenica, avremo degli ospiti stranieri delle nostre 7 città gemelle, e una settantina in tutto. E sono qui per vari motivi. Allora, in primis perché normalmente a settembre c'è la festa europea, quindi sarebbero comunque venuti perché normalmente vengono a visitare Este in questo periodo. Però abbiamo in qualche modo sviluppato questo evento nell'ambito di un progetto europeo, il progetto europeo Action, finanziato dall'Unione Europea, di cui il comune di Este è capofila. Quindi tra le città gemelle ci sono dei partner, saranno presenti e conglobati tutta una serie di attività organizzate dalla provincia di Padova e ovviamente anche dal comitato Gemellaggi di Este, e abbiamo avuto la possibilità di inserire la presenza di questi ospiti all'interno della Donna con il Cappello, perché pensiamo che Este possa veramente fare una bella figura anche verso l'estero e l'esterno con questa manifestazione. Quindi è questa una particolarità forse di questa edizione che magari non c'è stata nelle precedenti. E niente, quindi gli ospiti saranno presenti all'inaugurazione domenica alle 12, saranno presenti ad una visita al gabinetto di lettura in Piazza Maggiore. Cosa molto bella, ci sarà un pranzo insomma al bar Baessato, e sempre appunto con questi abiti d'epoca, con il cappello, quindi proprio con questa atmosfera bella, no, di rievocazione storica, e si culminerà il tutto nel pomeriggio con dei balli folk e delle danze popolari tutti assieme in Piazza Maggiore. Quindi è un momento veramente di condivisione importante per i nostri cittadini, ma anche appunto con le nostre città gemelle. Quindi grazie di cuore a tutti, grazie a Luisa Rosina, alla nuova Proloco 2020 che appunto ha coadiuvato nell'organizzazione di questo evento, ovviamente alla Regione Veneto, in particolare alla consigliera Elisa Venturini, e a tutti gli sponsor, perché coloro che credono nelle iniziative del nostro territorio sono pronti a sostenere e contribuire anche a queste manifestazioni. Quindi un plauso va a tutti, ma sono sicura che Luisa farà proprio dei ringraziamenti anche specifici, insomma, per tutti coloro che direttamente o indirettamente hanno collaborato a questo evento. E grazie di cuore a tutti. Ecco. Grazie all'assessora Erika Bertazzo, grazie per la presenza, perché non è scontata, e il fatto che le amministrazioni vengano qui e accompagnino i propri cittadini è un segno anche di sensibilità. Grazie Erika. E adesso cedo la parola a Luisa Rosina, al suo entusiasmo e alla sua passione, e che vedo che anche oggi è riuscita a coinvolgere molte persone nel venire qui, e anche questo è un segnale della capacità di suscitare interesse e soprattutto di attivare energie sul territorio. Grazie veramente di cuore anche a tutti voi che siete venuti qui oggi e per condividere questo momento importante per Este. Buongiorno a tutti, io sono un po' emozionata, comunque facciamo superare questo momento. Volevo ringraziare appunto, prima di dimenticarmi, la Regione che ci ha portato a questo livello, il Comune di Este e tante associazioni e tante persone presenti in sala ma che eventualmente non sono potute venire, e quindi ma ringrazio tutti di cuore. Allora, questo evento è partito ancora 5 anni fa con l'idea di, perché guardando una vecchia foto avevo visto un gruppetto di amici seduti al bar e avevo notato una signora con il cappello e mi ha attirato questo, e praticamente è come se mi avesse chiamato nel 2020, periodo molto difficile che stavamo vivendo tutti. Ho capito che dovevo mettere in pratica un concetto. Dal caos possono nascere anche delle cose belle. Quindi in 20 giorni ho organizzato il primo evento della Donna con il Cappello. Naturalmente dovevamo rispettare tutte le regole causa Covid che ci obbligavano,
e quindi non è stato facile perché le persone erano disorientate. Comunque una cinquantina di persone si sono rese disponibili e abbiamo creato il primo evento. Da questo ho capito che c'era una grande potenzialità e quindi che dovevamo andare avanti. Per 4 anni il lavoro è stato piuttosto impegnativo, però ogni evento mi dava la possibilità di conoscere delle persone alle quali io potevo eventualmente chiedere aiuto per sviluppare al massimo questo evento qui. Quest'anno praticamente è molto importante per la donna con il cappello, perché praticamente vogliamo andare in profondità per quanto riguarda la storia della città di Este. Quindi abbiamo messo in discussione i primi dal 1800 in poi. Quindi praticamente nel 1800 possiamo dire come cittadini di Este che ringraziamo per esempio l'architetto autodidatta Enrico Boni, perché Enrico Boni ha praticamente creato e fondato insieme con altri cittadini il gabinetto di lettura. Poi una cosa molto importante che tutti noi dobbiamo ringraziare, l'architetto Enrico Boni insieme con altri architetti della città hanno dato l'aspetto ottocentesco alla città di Este ed è una prerogativa, guardate, che è immensa per noi, perché per esempio abbiamo già ai Leoni, c'è in Piazza Maggiore c'è la statua ai Leoni, che tutti lo vedono. Se noi guardiamo c'è la cupola della Basilica delle Grazie, che è sempre opera del Enrico Boni. Il gabinetto di lettura, come vi ho detto prima, all'interno ci sono le scale, ma poi tanti palazzi, ma non solo nella città di Este, ma anche il campanile di Villa Estense, quello di Calaone. Enrico Boni, diciamo, e tutto lo staff degli architetti ci hanno offerto una location per la donna con il cappello che è unica, oserei dire. Quindi, diciamo, quest'anno poi... quindi andiamo in profondità nella storia di Este, però non sono contenta perché mi piace anche andare in estensione e quest'anno con la presenza delle città gemellate di Este andranno a casa con questa informazione sia della nostra storia e che verrà portata anche in Germania, in Inghilterra, in Francia, in Ungheria, in Croazia, quindi un evento che va in profondità e in estensione. Quest'anno poi con il gabinetto di lettura faremo delle visite guidate e quindi questi cittadini che vengono, anche stranieri, è stato bello perché abbiamo una compagnia di ballerini con i vestiti dell'Ottocento. Allora sono già d'accordo col presidente del gabinetto di lettura che domenica porteremo questo gruppo di persone vestiti con i vestiti dell'Ottocento a invadere il gabinetto di lettura. Naturalmente ci sarà il nostro amico Doson, mamma mia, ho delle amnesie, Giacomo Doson, che farà delle riprese di questo evento, come pure il nostro fotografo Francesco Trivellato, che immortalerà il gabinetto di lettura invaso dall'Ottocento. Poi invece avremo e porteremo poi anche questo gruppo degli stranieri a visitare il gabinetto di lettura. Vi dico solamente 2 o 3 cose perché un altro evento molto importante nel pomeriggio faremo una sfilata di moda. Il titolo è Da ieri a oggi. Guardando per esempio, io volevo vedere quanti dogi c'erano a Venezia. Ce ne sono stati 120. L'ultima domanda che mi sono posta è stata, e chi è stato l'ultimo? Ed è stato il doge Lodovico Manin. E allora sappiamo tutti che un doge rimane doge tutta la vita. Il doge Manin è morto nel 1802, quindi rientra pieno nell'idea mia di portare avanti l'Ottocento, il Novecento e fino a oggi. Allora, domenica prossima ci sarà una sfilata di moda molto particolare, da ieri a oggi. Quindi arriverà il doge con la dogaressa,
in carrozza e saliranno sul palco. Poi ci sarà la danza, mamma mia, la scuola di danza Ridoma Danze, che faranno dei balletti per salutare l'arrivo del Doge. Dopodiché Doge e Dogaressa si siederanno sul palco. Arriverà l'Ottocento. Arriveranno con la carrozza delle persone vestite dell'Ottocento, sfileranno. Il nostro amico Enrico Bertolotti spiegherà la storia dei vestiti, dei tessuti. Di sottofondo ci sarà la musica del Venezia. Mamma mia, adesso mi sfugge, rondò veneziano, sì, scusate però, perché sto parlando e nello stesso tempo sto pensando a quello che devo dire dopo. Comunque dopo ci sarà ancora l'arrivo della carrozza con una signora vestita del Novecento, con delle bambine con i vestitini di una volta, sfileranno anche loro. E per finire ci sarà una sfilata questo era del passato, del ieri, poi ci sarà la sfilata dei bambini di oggi e la sfilata poi quella di moda di Sandra, la storica moda, che farà la sfilata sua. Finito questo ci sarà l'associazione Oana Group che allieterà il pubblico con delle canzoni, che sarà presente come sempre tutti gli anni. Ci sarà anche Carlo Alberto Pasin, che è il nostro cantante, nostra colonna, che canterà alla mattina e poi canterà anche con il gruppo Oana Group. Fatto questo, abbiamo in programma saranno presenti anche, un'altra cosa molto importante, saranno presenti anche delle biciclette, dei lavori di una volta, avremo 20 biciclette, ma tutto è collegato. Allora, avremo la avremo le persone di una volta che si creavano il lavoro rendendo la bicicletta adatte alle loro attività e dopo, alla fine, faremo dei canti folk delle città gemellate e cercheremo e vorremmo eventualmente finire la festa prendendoci tutti per mano e ballando i balli folk. Quindi praticamente il passato e il presente. Basta, vi ringrazio tutti. Adesso mi ero dimenticata di dire che adesso partirà il trailer che ha fatto il nostro amico Giacomo Doso. Lo vediamo qui? Adesso vorrei dare la parola a Giacomo della Doson, che sono 5 anni che mi sopporta. Buongiorno a tutti, grazie alle autorità, grazie a Luisa e a tutti gli amici di Este. In effetti sì, 5 anni dove con Luisa abbiamo cercato di coniugare il passato e il presente e quindi occupandoci di microstoria. La microstoria che poi è anche nata un po' di tempo fa, perché è la terza volta che siamo qui anche in Regione con il progetto straordinario della scuola mobile, dove anche lì passato e presente si uniscono e in qualche modo riescono a coinvolgere quella che è la cittadinanza. Infatti così è stato e quindi non vedo l'ora il 29 di settembre di poter documentare tutto ciò che accade, insomma le dinamicità che Luisa porta con le energie delle persone in Este e anche, come evocava l'assessore, anche le città gemellate. Quindi non dico altro, che sono sempre preso dall'energia di Luisa e quindi anche voi, pubblico che è qui e quello che ci sta ascoltando, siateci il 29 settembre prossimo. Grazie. Adesso diamo la parola al signor Lino Splendore. Un'altra colonna.
Buongiorno a tutti e benvenuti. Noi uomini parleremo meno. Allora, io sono orgoglioso di aver recepito che l'idea di Luisa, fatta ancora nel 2019 penso, l'ho recepita subito che era un'idea vincente, anche se all'inizio c'era qualche dubbio. Abbiamo visto che siamo arrivati qua. Dopo il quinto anno siamo arrivati a un buon punto, che la mente fervida della Luisa non si ferma qua, andrà molto più avanti, ne sono certo, nonostante che io faccia delle battute a volte, ma io ci credo fino in fondo e quindi sono orgoglioso di essere venuto qua. Ringrazio ancora la Elisa Venturini, la dottoressa Elisa Venturini e la nostra dottoressa Erika Bertazzo, che ci hanno sempre creduto anche loro. Ringrazio ancora tutti voi e grazie di nuovo. Adesso diamo la parola a Riccardo Piva, che è il presidente della nuova associazione Este 2020. Grazie a voi. Prologo. Ovviamente rinnovo il ringraziamento alla Regione e all'amministrazione comunale di Este per il supporto che ci danno. Senz'altro la Donna con il Cappello è l'evento di maggior impegno organizzativo da parte della nostra nuova Proloco Este 2020 e siamo nati praticamente insieme, anzi la prima edizione nel settembre del 2020 la nostra associazione era in cantiere, infatti è stata formalizzata la Costituzione in ottobre, però la presenza qui ci sono alcuni soci costituenti, quindi significa che il cammino è stato fatto di pari passo. Si è già detto tutto, più che una rivocazione storica diciamo che è una immersione nella nostra città di Este in un periodo in cui Este era veramente il punto di riferimento di un ampio territorio, 800 e 900. Avevamo tribunale, avevamo conservatoria, avevamo le scuole, avevamo le fabbriche, avevamo un fervore ideologico, gli artisti, uno in particolare ha citato Luisa che era Enrico Boni. L'anno scorso per esempio abbiamo rievocato Silvio Barbieri, nativo di Este e inventore dell'Aperol, che poi è diventata un po' una delle bandiere con lo spritz della nostra zona. Si è già detto tutto, forse non si è detto una cosa, che tutti sono invitati a partecipare, il programma, l'ha detto Luisa, è molto ricco, molto vario, ma la nostra intenzione è quella di coinvolgere anche il pubblico. Quindi tutti quelli che vorranno venire, e noi poniamo una condizione soltanto: mettete un cappello, partecipate e sarete contemporaneamente spettatori ed attori. Quindi grazie, l'appuntamento è a domenica e conto di vedervi numerosi. Nada? Una parolina? Grazie. Scusate, perché lei non voleva, ma adesso la obbligo. No, perché mi sta aiutando tantissimo, guardate, veramente. Buongiorno a tutti. Allora ringrazio innanzitutto la Regione, il Comune di Este e soprattutto Luisa. Allora, mi presento, io sono la Presidente di Oana Group, la nuova associazione appunto culturale, e noi principalmente trattiamo le favole attraverso musical e spettacoli. E in questa occasione ci siamo incastrati in questo evento portando appunto un po' della nostra favola, perché penso che questa, la Donna con il Cappello, sia una giornata da favola, proprio da vivere tutti insieme e immergersi nell'ambientazione proprio dell'Ottocento da favola. Penso questo, quindi allieteremo un momento con la nostra musica e le nostre favole appunto in questa giornata. Grazie. Grazie. E allora non resta che rivolgere un invito a partecipare domenica 29 settembre ad Este, Piazza Maggiore, all'iniziativa Donna con il Cappello. Voi sapete che Este, con la sua Piazza Maggiore, è il salotto. E allora Luisa, Rosina, l'amministrazione, tutti coloro che collaborano con voi in questa iniziativa
danno l'invito proprio per stare nel salotto di Este e condividere questa giornata ricca di eventi e sarà anche ricca di emozioni. E quindi ci vedremo lì e un grossissimo in bocca al lupo, ma sicuramente sarà una grande iniziativa, sperando anche nel bel tempo, perché come sapete poi il tempo decide per un 50% l'esito di una manifestazione. E allora un grossissimo in bocca al lupo, noi ci saremo. Brava Luisa.